Continua Sangue Sangue Noioso Che cosa? Che cosa? Sopra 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 Pace Pace Strisciare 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 Confortevole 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 Stupido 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 Contenere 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 Continua Continua Sangue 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 Noioso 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 Che cosa? Che cosa? Sopra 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 Pace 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 Strisciare Conforte Confortevole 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 Colla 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 Mezzo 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 Scalata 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 Guaio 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 Volontà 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Altro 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 Pezzo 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 Assistere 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 Appartenere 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 Mezzo. Scalata. Scalata. Guaio. Guaio. Volontà. Volontà. Cartone animato. Cartone animato. Altro. Altro. Pezzo. Pezzo. Assistere. Assistere. Appartenere. Appartenere. Capitale. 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 Bloccare. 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 Comico. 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 Spazio. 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 Spiegare. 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 Dolori. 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 Amaro. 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 Scusarsi. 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 Spazio. Data. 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 Scacchi. Scacchi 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 Capitale Capitale Bloccare Bloccare Comico Spazio Spiegare Spiegare Dolore Dolore Amaro Amaro Scusarsi Scusarsi Data Data Scacchi Scacchi Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Salta Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Lavoro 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 Importante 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 Tonno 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 Mensola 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 Coppia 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 Ragazzo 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 Guadagno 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 Anche se Anche se Salta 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Lavoro Lavoro Altoso Infine Corpio Mai Non mention Ragazzo Importante coppia ragazzo guadagno morto morto a buon mercato a buon mercato vicino di casa vicino di casa macchina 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 differenza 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 pure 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 polpo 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 vincitore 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 globo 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 giornale giornale morto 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato vicino di casa vicino di casa coca macchina macchina differenza differenza Pure Pure Polpo Polpo Vincitore Vincitore Globo Globo Giornale Giornale Programma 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 Raccogliere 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 S. Significare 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 Francese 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 Piatto Dividere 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 Pettine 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 Mente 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 Calma Imbarazzato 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 Programma Programma Raccogliere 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 Significare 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 Francese Francese Piatto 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 Dividere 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 Mente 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 Calma Calma Piatto Imbarazzato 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 Signore Sveglio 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 Pulito Pulito Undicesimo Undicesimo Dentifricio Dentifricio Palestra Palestra Coraggio Coraggio Cerchio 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 Polvere Polvere Signore Signore Sveglio Sveglio Pulito Pulito Undicesimo Undicesimo Dentifricio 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 Palestra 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 Il quarto Il quarto Il quarto Cerchio Coraggio Cerchio Cerchio Soffio Fiducia Costa Limite Sposare Sposare Grido Grido Scienza Scienza Sabbia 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 Indossare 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 Spesso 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 Soffio Soffio Fiducia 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 Costa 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 Limite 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 Sposare Sposare Grido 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 Scienza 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 Sabia La verza Prima Splento Crec Di Erdo Brando Mick tecnologia Toll Nervoso. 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 Linguaggio. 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 Minuscolo. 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 Se. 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 Preferito. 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 Mossa. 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 Scambio. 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 Lacrima. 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 Palazzo. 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 Medicina. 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 Nervoso. Nervoso. linguaggio. Aufgoo. Linguaggio. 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 Nervoso. coping. Se Se Preferito Preferito Mossa Mossa Scambio Scambio Lacrima Lacrima Palazzo Palazzo Medicina Medicina Prestare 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 Vario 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 Già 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 Esprimere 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 Ricco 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 Salvare Salvare Raccontare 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 Amiche Prendere Prendere In prestito Prendere In prestito Prendere Prestare in prestito? Amichevole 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 Prestare Prestare Vario Vario Già Già Celebrare Celebrare Esprimere Ricco Ricco Salvare Salvare Raccontare Raccontare Prendere in prestito Prendere in prestito Amichevole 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 Premio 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 Sacco. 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 Forma. Forma. Linea zigzag. Rotolo. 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 Film. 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 Roccia. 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 Mercato. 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 Quale. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. In giro. Premio. Premio. Sacco. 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 Forma. Forma. Linea zigzag. Linea zigzag. Rotolo. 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 Film. Roccia. Roccia. Mercato. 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 Quale. Quale. In giro. In giro. Stanco. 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 Arrabbiato. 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 Fra. Fra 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 Sbuciare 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 Ordine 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 Coca-Cola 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 Abbastanza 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 Parecchi Movimento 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 Appena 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 Stanco Stanco Arrabbiato Arrabbiato Fra Fra Sbucciare Sbucciare Ordine Ordine Coca Cola Coca Cola Abbastanza Abbastanza Parecchi Parecchi Movimento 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 Appena Appena Scogliattolo Scogliattolo Scoia Scoiat Scoiattolo Scoiatt Dentro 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 maleducato fissare fissare lagro lago lago discutere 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 loro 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 velocemente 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 gara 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 qualcosa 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 scogliattolo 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 fissare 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 lago lago discutere Discutere Loro Loro Velocemente Velocemente Gara Gara Quelcosa Mal di testa Scegliere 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Qualunque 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 Insetto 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 Abbraccio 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 Metà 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 Insieme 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 solo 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 mal di testa mal di testa scegliere mal di stomaco mal di stomaco qualunque insetto abbraccio abbraccio obbiettivo obbiettivo metà metà insieme insieme solo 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 pensare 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 solitario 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 sedersi ladro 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 vacanza vacanza fornitura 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 stagno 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 copia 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 faccia vario utile stagno sider luna e potente siderio in situazioni sedersi ladro vacanza fornitura stagno copia guarda roba guarda roba diverso azienda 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 drogheria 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 spingere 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 giunghila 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 interessante serratura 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 natale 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 Perché? Così. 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 Azienda. Azienda. Angelo. Angelo. Drogheria. Drogheria. Spingere. Spingere. Giungla. Giungla. Interessante. Interessante. Serratura. Serratura. Natale. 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 Perché? Perché? Così. Così. Favore. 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 Nulla. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Aspettarsi. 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 Ignorare. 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 Accanto. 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 Rosa. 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 Linea. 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 Miracolo. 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 Primestre. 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 Favore. Favore. Nulla. Nulla. Favore. Dietro a. Dietro a. Aspettarsi. Aspettarsi. Ignorare. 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 Accanto. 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 Rosa. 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 Linea. Linea. Miracolo. Miracolo. primestre. Rimestre. Circo. Circo. Circo Circo Secondo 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 Contare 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 Graziare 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 Perficionare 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 riempire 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 dimenticare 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 mordere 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 cioccolato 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale grazie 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 perfezionare perfezionare riempire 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 dimenticare riempire riempire ufficio postale parete parete cravatta cravatta settimo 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 passo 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 filato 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 università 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 paura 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 una volta una volta una volta una volta una volta vista vista dare dare parete parete cravatta settimo settimo passo filato filato università paura paura una volta una volta vista vista dare dare tesoro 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 splendere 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 cliccare citare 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 Utile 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 Diffusione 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 Da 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 Classe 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 Attento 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 Vita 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 Volere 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 Tesoro Tesoro Splendere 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 Citare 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 Utile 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 Diffusione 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 Dà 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 Mene Quiffi Sine i soldi lamentarsi lamentarsi grotta grotta maniglia maniglia sembrare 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 stazione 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 conoscere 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 soggetto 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 aspro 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 lamentarsi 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 grotta grotta presto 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 maniglia maniglia sembrare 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 stazione stazione conoscere conoscere soggetto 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 aspro aspro saldi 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 ottenere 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 Introdurre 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 Bisogno Capire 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 Paradiso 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 Sparare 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 Impaurito Corto Corto Poteva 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 Ottenere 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 Introdurre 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 Bisogno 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 Capire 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 Paradiso Paradiso Sparare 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 Poteva. Presto. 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 Zmusato. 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 Trane. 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 Aderire. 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 Aumentare. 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 Popolare. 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 Taxi Dizionario Dizionario Questo Lotto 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 Presto Smussato Smussato Tranne Tranne Aderire Aumentare Aumentare Popolare Popolare Taxi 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 Dizionario Dizionario Questo Questo Lotto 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 Dizionario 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 sciopero sciopero avventura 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 due volte due volte due volte due volte ospedale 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 passato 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 nessuno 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 perdonare perdonare mai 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 di chi di chi di chi isola isola sciopero sciopero avventura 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 due volte due volte scontriale uspedale ospedale passate passate pazia come azione at perdonare mai preferire dolce pazzo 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 timido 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 cittadina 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 affamato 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 erba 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 leggere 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 costruire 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 di fronte di fronte di fronte di fronte preferire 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 dolce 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 Cittadina Affamato Affamato Erba Erba Leggere Leggere Costruire Costruire Di fronte Di fronte Febbre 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 Gettare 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 Paio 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 Rumoroso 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 Deve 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 Corona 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 Genere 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 simpatico simpatico cucina cucina durante febbre gettare gettare paio rumoroso deve deve corona corona genere genere simpatico simpatico cucina cucina durante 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 caro caro giovane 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 villaggio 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 strano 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 ristabili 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 prendere diplomato sentire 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 meglio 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 taglia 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 caro caro giovane giovane villaggio villaggio strano strano ristabilire ristabilire prendere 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 diplomato diplomato sentire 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 meglio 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 taglia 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 primo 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 marzo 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 sesto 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 taglia fazzoletto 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 conservare secolo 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 spiagge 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 soleggiato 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 persona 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 gattino gattino primo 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 marzo marzo sesto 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 fazzoletto fazzoletto conservare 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 secolo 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 spiagge spiagge soleggiare soleggiato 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 persona persona sesto gattino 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 proprio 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 terribile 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 delizioso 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 campo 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 cura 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 progettista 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 confuso confuso silenzioso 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 dove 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 pubblico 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 proprio proprio terribile delizioso delizioso campo campo cura progettista progettista confuso confuso silenzioso silenzioso dove dove pubblico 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 tra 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 pesante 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 poesia poesia attraverso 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 dinosauro contro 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 desiderio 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 irritato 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 eccitare eccitare tra tra pesante pesante ancora ancora poesia poesia attraverso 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 dinosauro dinosauro contro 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 desiderio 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 mostrare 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 crepa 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 genitori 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 accedere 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 museo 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 elicottero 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 olio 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 insegnare mostrare crepa genitori bagno bagno accedere accedere questi questi museo museo elicottero elicottero olio olio insegnare insegnare incontro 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 certo momento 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 oceano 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 passaggio dito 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 chiaramente chiaramente o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere prezioso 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 vasto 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 incontro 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 certo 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 momento momento oceano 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 passaggio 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 dito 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 chiaramente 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 o rompere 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 corretta frustrare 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 diligente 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 noi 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 apprezzare apprezzare straniero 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 permettere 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 perdere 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 pigro cartello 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 corretta corretta frustrare frustrare diligente diligente noi noi apprezzare apprezzare straniero straniero permettere permettere perdere perdere pigro pigro cartello cartello pacco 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 mal mal di denti per perdona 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 Ragno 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 Servire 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 Allievo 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 Tirare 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 Odiare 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 Lavanderia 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 passatempo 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 pacco pacco mal di denti mal di denti perdono perdono ragno ragno servire servire allievo allievo tirare tirare odiare lavanderia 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 passatempo passatempo fretta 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 maniera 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 causa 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 abitudine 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 niente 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 ascolta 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 grado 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 ottavo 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 Generalmente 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 Fretta Fretta Maniera Maniera Onesto Onesto Causa Causa Abitudine Abitudine Niente Niente Ascolta Ascolta Grado Grado Ottavo Ottavo Generalmente Generalmente Posare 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 Contanti Contanti Condividere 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 Moderno Moderno Modern Moderno Moderno Quotidiano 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 Zona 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 Anche. Rispetto. Rispetto. Rifiuto. Rifiuto. Al di fuori. Al di fuori. Da qualche parte. Da qualche parte. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. stare in piedi spazzare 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 entrata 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 discorso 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 nascondere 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 ambulanza ANBULANZA ambulanza ambulanza regalo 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 doppio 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 martello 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 da qualche parte da qualche parte stare in piedi stare in piedi spazzare spazzare entrata entrata discorso discorso nascondere nascondere ambulanza ambulanza regalo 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 doppio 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 martello martello salato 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 buio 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 patata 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 incidente bene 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 intelligente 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 tradizionale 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 tosse tosse marmellata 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 salato buio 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 incidente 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 bene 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 intelligente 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 tradizionale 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 tosse tosse marmellata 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 giapponese giapponese meravigliarsi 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 Tavolo. Tavolo. Lingua. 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 Avviso. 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 Arachide. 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 Famoso. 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 Creare. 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 Viaggio. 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 Pellacanestro. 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 Giapponese. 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 Meravigliarsi. Meravigliarsi. Tavolo. Tavolo. Lingua Lingua Avviso Avviso Arachide Arachide Famoso Famoso Creare Creare Viaggio Viaggio Pellacanestro Pellacanestro Disco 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 Starnuto Starnuto Ritorno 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 Metallo Metallo Mestallo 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 Ogni. Dovere. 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 Chiodo. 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 Colpa. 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 Credere. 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 Ruvido. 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 Disco. Disco. Starnuto. Starnuto. Ritorno. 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 Chiodo Chiodo Colpa Colpa Credere Credere Ruvido Capace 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 Parimento Parimento Pavimento Pavimento Pericoloso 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 Luminosa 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 Ombrello Magnete Suolo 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 Misurare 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 Riparazione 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 Intelligente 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 Capace Capace Pavimento Pavimento Pericoloso Pericoloso Luminosa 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 Ombrello Ombrello Magnete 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 Suolo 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 Misurare Misurare Riparazione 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 Intelligente Intelligente Cinese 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 teatro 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 vero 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 difficile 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 fallimento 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 a voce alta a voce alta a voce alta male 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 vertiginoso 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 di capitano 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 cinese cinese teatro teatro vero vero difficile difficile fallimento fallimento a voce alta a voce alta male male vertiginoso vertiginoso di di capitano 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 guida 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 potrebbe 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 ingegnere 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 Castello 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 Ulteriore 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 Comunque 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 Lupo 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 Senza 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 Portare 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 diventare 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 guida guida potrebbe potrebbe ingegnere ingegnere castello castello ulteriore ulteriore comunque comunque lupo lupo senza senza portare portare diventare diventare crescere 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 dormire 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 come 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 disegnare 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 storia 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 trascorrere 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 gusto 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 pratica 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 vela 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 dormire dormire essere d'accordo essere d'accordo come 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 disegnare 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 storia storia sperimenti grasperi rischio trascorrere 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 lavoro gusto pratica vela vela seguire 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 fuga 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase per favore per favore box auto box auto box auto box auto vaso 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 fortunato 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 un altro un altro un altro immagine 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due seguire seguire Fuga Fuga Condanna, frase Condanna, frase Per favore Per favore Box auto Box auto Vaso Vaso Fortunato Un altro Un altro Immagine Immagine Tutti e due Tutti e due Giro Giro Generale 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 Aspettare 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 Corsa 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 Privato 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 Pilota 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 Liscio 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 Trova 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 O O O Bolla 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 Giro Giro Generale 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 Aspettare Aspettare Corsa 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 Pilota. Pilota. Liscio. Liscio. Trova. Trova. O. O. Bolla. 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 Grazie a tutti